Bonsoir à tous. Buongiorno a tutti. Je voudrais me présenter très rapidement. Volevo presentarmi molto velocemente. Je suis architecte, Sono un architetto installé principalement à Paris. che principalmente lavora a Parigi Et j'ai toujours eu un rêve dans la vie, c'est de travailler dans 3 pays, la France, l'Angleterre et l'Italie. ho sempre sognato di lavorare in 3 paesi, la Francia, l'Inghilterra e l'Italia. Et j'ai gardé le meilleur pour la fin. E veramente per l'ultimo ho conservato il migliore. Et donc je m'installe en Italie. E devo dirvi che comincio una nuova esperienza professionale in Italia. Et donc nous avons commencé quelques projets en Italie, des projets très différents, vous allez voir. Abbiamo cominciato qualche progetto in Italia già. Donc quand j'ai rencontré Roberto Balco, Quando ho incontrato qui m'a proposé de faire ce projet, che mi ha suggerito e proposto di fare insieme questo c'est vrai progetto, que j'ai été très intéressé. devo dire che sono stato molto interessato. J'ai surtout beaucoup écouté ce qu'il voulait faire, son projet. Ascoltato molto quello che volevo fare lui e il suo progetto, Qui est une sorte de lieu du savoir-faire, d'un lieu de la connaissance. e che come se fosse un luogo per la conoscenza, per questa sapienza di fare, questa capacità di realizzare. Et je pense que c'est unique au monde, c'est la première fois qu'on va réunir d'une façon permanente Nel mondo è per la prima volta che possiamo riunire in un modo permanente le fare savoir-faire, un'esposizione di questa conoscenza e questa sapienza, le savoir-faire de l'homme dans le domaine la conoscenza e la sapienza du bâtiment, dell'uomo de la nel construction. mondo dell'edilizio, della costruzione. Et c'est particulièrement important aujourd'hui, E questo è molto importante oggi, car le monde change énormément, très très vite. perché il mondo cambia in un mondo molto veloce. Nous avons pris depuis quelques années conscience des problèmes écologiques. Abbiamo capito da qualche anno l'importanza della sostenibilità, dei problemi ecologici. Et donc on va s'apercevoir que le bâtiment va se tourner vers l'écologie. E À la fois l'edilizia contraint et forcé. si deve tornare verso l'ecologia, a volte un po' obbligata di farlo. Et je pense que le bâtiment va à la Penso fois veramente ouvrir dans un site où l'écologie sera essentielle, il bâtiment aprirà su un sito dove l'ecologia sarà molto presente. le terrain sur lequel nous nous développons fait 450 000 mètres carrés. Il territorio dove abbiamo progettato il bâtiment si trova, è un territorio di 450.000 metri quadri. Et la construction que nous envisageons sur ce terrain ne prendra pas plus de 10% de l'ensemble du terrain. Non sarà più di 10% di questo territorio. Et tout le reste sera réservé à un parc. E il resto sarà riservato a un parco, un spazio Pas n'importe quel parc, un parc vivant, ma un parco molto vivace, direi. à la fois pour le sport, pour la culture, Che sarà aperto per lo Pour sport, les enfants, pour les cultura, per i familles. bambini e le famiglie, une sorte de parc de rêve, un parco di sogno. et qui va être un petit peu le contrepoids de ce lieu, en réalité, le bâtiment, qui va être un lieu du savoir-faire de l'homme. Un po' la controparte, la parte avversa, ma non di questo edilizio che sarà costruito, cioè la parte costruita sarà in equilibrio con la parte verde. Et c'est pour ça que je trouvais important que Monsieur le maire dise tout à l'heure que le bâtiment va exister et il existera en relation avec les universités, avec la recherche, avec les industriels qui sont tout autour. È molto importante quello che ha detto il signor Sindaco, che questo progetto deve esistere con gli spazi verdi, con le università, con la ricerca, con l'industria. Donc on est parti du pot Siamo partiti dal Po et des rives et voir comment e vedere on pouvait come s'associer et imaginer même le futur, potevamo immaginare il futuro qui est e, une sorte de grande coulée verte. inserirci in un grande spazio verde. Donc comme vous voyez, nous avons proposé d'implanter le bâtiment
en partie basse du terrain, Noi abbiamo en proposto connexion avec le site industriel. di mettere il fabbricato dello bâtiment nella parte bassa del terreno in collegamento con le vie che arrivano. Et donc c'est ici que nous proposons un parc en deux éléments. E qui proponiamo un grande parco in due parti, in due elementi, Qui va devenir un lieu de visite, un lieu che può diventare un posto per Un le lieu de visite, découverte. per scoprire delle nuove cose, per le passeggiate. et donc le bâtiment est fait d'éléments modulaires. È costruito di elementi Je vais vous modulabili, expliquer plus tard. Avec che vi spiegherò dopo, ici des aires d'exposition extérieures. con aree espositive esterne, Ici un parking qui est dissimulé dans les arbres ou dans des mouvements de terre. un parcheggio che è un po' nascosto con movimenti di terra, Pour qu'on dissimule au maximum les voitures. per nascondere al massimo le macchine. Donc vous voyez comment on s'est raccordé aux existants, comment on a Vedete joué avec come l'existant. tutto è stato legato con l'esistente. Vous voyez que la ferme, on lui redonne un grand espace vert, magnifique. Questo edificio vecchio che è rimasto con... Ça, je pense que c'est un très beau projet à faire. Questo è un progetto molto bello da Vous fare. voyez dopo. comment on a intégré les parkings en jouant sur des buttes de terre, Vedete come Sì. il parcheggio è stato avec un jardin très contemporain. trattato in un modo paesaggistico, un giardino molto contemporaneo. Et donc, vous voyez aussi le parc avec les promenades, E poi ce qu'on a vedete il appelé parco les folies, qui peuvent être con des le restaurants, passeggiate e con le folie, come diciamo noi, che possono essere piccoli ristoranti, caffè, posti per i bambini. et donc ici on pourrait même trouver des bibliothèques, des endroits pour les chercher, pour les étudiants. Anche possiamo fare piccoli posti per Et au gli bout du terrain, studenti. on a imaginé aussi, puisque toutes les voitures vont arriver par ici, rentrer dans le parking, Come tutte le macchine arrivano ou alors da qui venir ici dans e le parking arrivano là, sul parcheggio, on a imaginé que lorsque les gens seront dans ce bâtiment, abbiamo immaginato che quando la gente Sì. nel bâtiment, ils puissent aller directement per poter Par andare ce- direttamente al par ce pont parco, suspendu, con- se retrouver su dans le questo, parc. con un ponte, una passerelle, Sachant que les étudiants qui pourront travailler dans la partie ici où il y a toutes les salles de classe, per esempio se letture, abbiamo studenti che e lavorano nella biblioteca e negli spazi delle conferenze del bâtiment, pourront connecter ici et arriver dans le parc. dopo possono venire nel parco, in questo spazio verde. Donc voici le plan, Ecco la pianta. le bâtiment lui-même qui fait aujourd'hui 150 mètres par 600 mètres, Oggi la dimensione par 300 mètres, è 300 mètres 300 par 150 mètres, metri su 150, avec donc son patio au centre, con il patio al centro, des terrasses, terrazzi al piano, a certi piani, dopo vedremo l'elevazione. donc voilà au sol. Vous savez que le principe du bâtiment, ce sont Ecco, la pianta del piano terra. Come lo sapete, il principio di questi c'est spazi d'avoir des sortes d'espaces de è présentation di avere spazi et de espositivi mise en valeur des produits. per diverse ditte, diversi prodotti. Donc nous avons prévu des modules de 9 mètres par 9 et 9 mètres par 6. Moduli 9 metri per 6 e 9 per 9. On rentre par ici, on rentre là, L'entrata è da on trouve un qui, grand patio c'è questo grande spazio et patio. ici, tout de suite du patio, Et toutes les dopo, circulations tutte le partent circolazioni du patio. C'est-à-dire que sono c'est un point de molto repère efficienti. È où que l'on il patio soit che è un punto di riferimento et on trouve des circulations verticales, e anche ci sono circolazioni verticali. des points de restauration, I
punti per la ristorazione, des bars, des bar, caffè. étages supérieurs. La pianta del primo piano, On a un endroit qui sera une partie d'espace de vente. c'è una parte che sarà un spazio per la vendita Et on retrouve des modules de présentation. e altri moduli per la presentazione dei prodotti, spazi espositivi. Et enfin le dernier étage, E l'ultimo piano, il secondo piano, où on trouvera un petit endroit pour le congrès, c'è un piccolo posto per riunioni, les bureaux, les congressi, salles de réunion, anche sale di conferenze, les ateliers de design, atelier di design, matériothèque, materioteca et puis ici des salles de classe e qui poi donneront studi soit professionali sur le patio intérieur, soit sur les terrasses extérieures. Ça va être des endroits absolument magnifiques, che saranno veramente spazi avec beaucoup de magnifici lumière naturelle. con una luce naturale importante Et on retrouvera aussi un espace restauration avec un e un self-service. spazio ristorante, E un un restaurant sur la self-service e un ristorante classico sulla terrazza. Et enfin un sous-sol E questo è il piano interrato, avec 1800 places de parking 1800 et posti 200 places parcheggio pour les motos. e 200 per le moto e biciclette. Et voilà le bâtiment tel que nous l'imaginons la Ecco nuit. la prima prospettiva del bâtiment come l'abbiamo immaginato noi, di notte. Il est construit par des modules préfabriqués È costruito di questi moduli prefabbricati en béton, pierre, in cemento, pietra, et ce sont des modules qui font 6 mètres par 6 e sono moduli che fanno 6 metri per 6 ou parfois 12 mètres par 12 oppure 12 per 12 avec deux trames, une trame étroite, une trame large, con due configurazioni più stretti e più larghi ou alors transparent complètement. o completamente trasparenti. Et avec ça, on va pouvoir construire le bâtiment E con questo si può E lo rende costruire vivant. l'edificio e lo fare molto dinamico. Un bâtiment Abbiamo voluto fare un edificio qui ne soit pas à la mode, mais qui soit hors des modes. che non sia di moda ma fuori dalla moda, Et qui così, puisse résister longtemps. e che può resistere Donc on a essayé d'avoir un langage che può resistere a tutti questi movimenti, cose che entrano in moda e che escono molto velocemente. Qui siamo una cosa classica, contemporanea, semplice, ma di buona et qui puisse qualità. vieillir. E che può essere sviluppata e anche come modulabile, può essere costruita in un modo molto semplice e riprodotta in altri posti. Le principe de construction, Eccolo, il concetto della facciata, ce sont des modules, comme je vous ai montré che tout à sono l'heure, moduli, come donc vi ho fatto transparents, vedere, che poi et sono deux systèmes de trame, trasparenti, i due 6 mètres, 12 mètres, et puis 6 de metri, temps en temps 12 exceptionnel, metri, 18 mètres. e può essere Et comme vous voyez, in ça modo fait, eccezionale anche 18 metri. on peut construire quelque chose comme l'on souhaite par ce E système. dopo si fa costruire tutto quello Donc, che il si fallait vuole aussi que con pour le questo bâtiment, principio. Il y a un concept fort au niveau de la construction. Anche volevamo per lo bâtiment un concetto molto forte di costruzione, perché è il mondo della costruzione Et qui est e unique. che sia unico Et qui en même temps est un signal, un signe, e un che può sigle. diventare anche un segnale, ma anche lo siglo, il grafismo di una cosa nuova. Donc vous voyez le puits central Si vede qui questo patio, questo et le bâtiment qui se centro développe de part et d'autre. dell'edificio e l'edificio da due parti. Parla l'ingegnere e devo dire che non posso che fare i miei complimenti per un dato che mi pare di aver rilevato in questa presentazione, che è la modularietà. È una parola, è un sostantivo sostanziale per l'ingegnerizzazione di tutti i sogni degli architetti, perché in fondo uno dei motivi di difficoltà del nostro mestiere è quello di riuscire a realizzare la parte un po' sognata, perché per tradizione gli architetti sono quelli che osano di più
in questo caso devo rilevare con molta soddisfazione che questa modularietà voluta non ha disturbato minimamente la composizione, che resta piacevolissima, ma consentirà, secondo me, una esemplificazione di costruzione che va a uno delle basi dell'ecologia, perché per me l'ecologia è anche risparmiare le risorse pubbliche,